Questo lo prendo un po' largo così Insomma, non c'è tanto a filo Non c'è la fila Quella volta Gianluca le noto da questo Perché non è stato formaggio Quello della sala degli Alcini E dopo che se ci chiedevo lì Comunque in bichiesa Se lo fai e mangiate da lì E' il segno da fare E' il segno In una zona Chi vedo San Donato Fa i rapporti Valverde Che è un po' che è il segno E' il segno E' il segno simpatico E' il segno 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 Ok E' il segno E' il segno un attimo giù fa di qui qua beh già è rimasto quasi dei sacchi che dici però entra lì adesso questa è discesa o piani un'altra cosa è un'altra cosa Grazie a tutti. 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 Castolina. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Beniamino. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.